come è in ritardo? Mentre io sto qui, lei che fa, scusi? Me vado. E io rimango qui solo. Hai paura? No, è che veramente io credevo che... Hai creduto male. Bentornati in soffitta. Per la rubrica dedicata ai riassuntoni, oggi andiamo a conoscere un classico della commedia sexy all'italiana, La supplente, un film del 1975 diretto da Guido Leoni e interpretato dalla splendida Carmen Villani. Pronti a scoprire tutti i dettagli piccanti e intriganti di questa pellicola? Mettetevi comodi e preparatevi a sognare con la mitica Carmen. Ma prima, se ancora non lo avete fatto, non dimenticate di iscrivervi al canale per restare sintonizzati sui prossimi contenuti. Guido, stacca la musica e vieni qui, parliamo un po'. Ma dove sei? Ma come, parliamo? Sì, parliamo. La trama di La supplente è un mix perfetto di seduzione, intrighi e ironia. La storia si apre con l'arrivo a sorpresa di Loredana, una giovane e provocante supplente di scienze, interpretata dalla meravigliosa Carmen Villani, in un liceo romano. La sua presenza manda subito in ebollizione l'intero istituto. Chi potrebbe resistere al fascino irresistibile di Loredana? Certamente non Stefano Baldesi, il più sfacciato degli studenti, interpretato da Eligio Zamara. Sì, sei proprio una frana. Ma che strano odore c'è qui dentro? Ma forse si è rotta la bottiglietta dell'acetato d'ammonico? No, sono io che ho messo un po' di acqua di colonia. Ah, ho capito. Vabbè, comunque su presto, sono già in ritardo. Stefano, con il suo atteggiamento intraprendente e sfacciato, si lancia subito alla conquista della bella supplente. Ma attenzione, Loredana non cede facilmente. Infatti, la nostra supplente preferisce le attenzioni del vacuo professore di ginnastica, scatenando una serie di situazioni comiche e maliziose. Com'è andata? Piuttosto moscia. Siamo stati al cinema. Con Muscoletto. Sì. Nel frattempo, la giovane Sonia, sorella di Loredana, osserva intenerita i tentativi romantici di Stefano e finisce per innamorarsi di lui. Ed ecco che la storia prende una svolta intrigante. Approfittando di un malinteso telefonico, Sonia si insinua tra Stefano e Loredana, seducendo il giovane studente che, naturalmente, non si fa pregare due volte. 241. Ma che fai? Telefoni? Figurati se questo era ancora a scuola. 344. 241. 241, giusto? Ma Loredana, scoprendo la relazione tra i due, non sopporta di aver perso il suo migliore corteggiatore. In un atto di puro puntiglio, decide di concedersi a Stefano per una sola volta, ma non prima di punirlo, rimandandolo a settembre. No, anzi, vede, io veramente vorrei stabilire con lei un rapporto più... Più? Come, Stefano? Beh, meno... Meno? Meno più... le chiavi a chi le lascio? Lasciale al bidello. L'estate si trasforma così in un periodo di allegria e complicità. Sonia e Stefano diventano una coppia, mentre Stefano prende ripetizioni da Loredana. E come se non bastasse, Loredana si diverte con il nuovo muscoloso supplente di ginnastica. Un intrigo di relazioni e situazioni che rende la trama piccante e divertente. Sciocchezze, ormai sono le 11, sarà già andato a casa, no? No? Ma sono tutti Il matti. film nasce dalla penna di Guido Leoni, che insieme al figlio Sandro scrisse la sceneggiatura nel 1972. La parte ottenuta da Dale Haddon era inizialmente destinata a Sabina Ciuffini e a Elisabetta Viviani, che rifiutarono a causa delle scene di nudo. Le riprese si sono svolte tra il liceo classico Ennio Quirino Visconti per gli esterni e il Museo Civico di Zoologia di Roma per gli interni. Come molti film del genere, La supplente non è sfuggito alla censura. La pellicola subì diversi tagli, per un totale di 29 metri e mezzo, voluti dalla Commissione di Revisione Cinematografica. Nonostante i tagli, il film fu vietato ai minori di 18 anni. Le scene di nudo e gli amplessi espliciti tra i protagonisti sono stati i principali bersagli della censura. Distribuito nei cinematografi il 10 ottobre 1965, il film fu sequestrato il giorno successivo a Roma e dal 13 ottobre in tutta Italia ritenuto spettacolo osceno. Solo il 22 gennaio 1976 il Tribunale di Firenze dichiarò il film non osceno, permettendo la proiezione. Il film incassò più di 1,5 miliardi di vecchie lire, un successo commerciale notevole per l'epoca. La critica, come spesso accade, fu divisa,
Se da un lato veniva sottolineata la bellezza di Carmen Villani, dall'altro si criticava il film per il suo tono eccessivamente licenzioso e per le trovate umoristiche a buon mercato. Tuttavia, Carmen Villani fu elogiata per la sua performance, che combinava sensualità e ironia in modo impeccabile. Non sarà una grande mente, ma è riposante. Si parla. Certo, per fortuna che non si parla. Sai che bella conversazione con un professore di ginnastica? Fragole a quest'ora? Beh, è sempre meglio della trippa. Personalmente trovo La supplente un film iconico della commedia sexy all'italiana. Carmen Villani brilla per la sua bellezza e sensualità, ma è anche capace di donare al personaggio una certa profondità e ironia. La regia di Guido Leoni, nonostante i limiti imposti dalla censura, riesce a mantenere un tono leggero e divertente. Insomma, La supplente è un film che sa come intrattenere, giocando con le fantasie e le emozioni degli spettatori. Se siete fan della commedia sexy all'italiana, non potete perdervelo. Le cose che devi fare oggi sono queste. Devi liberare quel ripiano e riporre le provette. Poi devi dare una spolveratina a quei fossili, i pettini geologici, spolverare bene i rettili. Ma mi raccomando, con delicatezza. E voi, cosa ne pensate? Lasciate un commento, iscrivetevi alla soffitta di Pippo per rimanere aggiornati su tutti i nostri contenuti e non dimenticate di lasciare un like se vi è piaciuto questo video. E chissà, magari la prossima recensione sarà proprio sul film che ci suggerirete. Grazie per l'ascolto e alla prossima! Ma no, non è il caso, perché non so a che ora torno. Piuttosto, metti a posto i denti da latte di dinosauro, perché c'è qualcuno che li frega per farci le collanine. Ti ringrazio, Stefano, e ti saluto. Ciao!